Sono 16 le persone indagate per attività di intermediazione illecita allo sfruttamento del lavoro nero, cosiddetto caporalato, interessati comuni di Delia, Sommatino, Palma di Montechiaro e Ravanusa. È arrivata anche ad Agrigento la nuova droga da stupro, si chiama GHB, lo dichiara il vicequestore San Martino nel corso di un convegno, nostra intervista. È arrivato stamani in città l'albero di Natale che sarà installato come tradizione in piazza Marconi. Stato di agitazione dei lavoratori dell'AICA per il rispetto delle norme sull'inquadramento e sulla sicurezza nei luoghi di lavoro. Anche il cartello sociale interviene oggi e chiede un incontro con i vertici dell'azienda idrica agrigentina. Si terrà domani, giorno 1 e giorno 2, un convegno sul carcinoma alla mammella curato dal dottore Savarino. L'ASP di Agrigento organizza una giornata dedicata all'AIDS che sarà domani, 1 dicembre. Terminata la manifestazione fieristica Taormina Food Expo, si pensa già alla prossima edizione. Potrebbe aprire presto il nuovo punto vendita della Vitol a Porto Empedocle, pronto da tempo in attesa dell'autorizzazione dell'ANAS. Benvenuti con l'appuntamento odierno del nostro telegiornale TV Notizia. Sono 16 gli indagati della Procura della Repubblica di Caltanissetta per l'attività di intermediazione illecita allo sfruttamento lavorativo e l'impiego di manodopera in condizioni di sfruttamento. I territori interessati in particolare sono quelli della provincia di Caltanissetta e di Agrigento, tra cui i comuni di Delia, Sommatino, Palma di Montechiaro e Ravanusa. Il servizio. Sono 16 gli indagati della Procura della Repubblica di Caltanissetta per l'attività di intermediazione illecita allo sfruttamento lavorativo e impiego di manodopera in condizioni di sfruttamento. Gli operai reclutati a Caltanissetta venivano trasportati dai caporali a bordo di furgoni in pessime condizioni di sicurezza nelle campagne dell'Agrigentino e del Nisseno. Le indagini sono iniziate alla fine del 2020 e hanno visto impegnati per un lungo arco temporale la squadra mobile della Polizia di Stato e il Nord dei Carabinieri. Al termine dell'attività è stato possibile raccogliere gravi indizi di colpevolezza in ordine ai reati di sfruttamento del lavoro da parte di alcuni imprenditori agricoli o proprietari terrieri del territorio nisseno e di quello agrigentino e segnatamente dei comuni di Delia, Sommatino, Palma di Montechiaro e Ravanusa, il tutto approfittando dello stato di bisogno dei lavoratori, per la maggior parte stranieri, derivanti dalle precarie condizioni socio-economiche in cui gli stessi versavano. Le attività di intercettazione delle conversazioni telefoniche degli indagati hanno consentito di appurare che gli intermediari intrattenevano frequenti contatti con gli imprenditori terrieri per concordare il numero dei lavoratori di cui necessitavano e il compenso da corrispondere loro. I caporali poi trattenevano una parte del salario inferiore al salario minimo fissato dai contratti collettivi di categoria e comunque sproporzionato rispetto alla quantità e qualità del lavoro prestato da loro stessi consegnato ai braccianti. È arrivata anche ad Agrigento la nuova droga da stupro, si chiama GHB, è idrosolubile e può essere aggiunta facilmente alle bevande di nascosto. Dopo pochi minuti si manifesta uno stato di euforia che poi si trasforma in stanchezza. L'annuncio è stato fatto dal vicequestore Francesco San Martino nel corso di un convegno organizzato ad Agrigento. San Martino fa anche un invito a collaborare, a denunciare a tutti i livelli. Siamo col vicequestore Francesco San Martino. Ecco, nel corso di questa iniziativa del Lions lei ha lanciato un appello importante per i ragazzi. Ad Agrigento è arrivata la droga per lo stupro. Ecco, tramite TVA diffondiamo questo messaggio che mi sembra molto importante. Ecco, cosa dire, cosa raccomandare e quali sono i sintomi e perché la preoccupazione di questa, cosa causa, quali sono le cause di questa nuova droga che è arrivata anche ad Agrigento, come lei diceva nel suo intervento? Come in tutta Italia è arrivata la droga dello stupro, è una droga molto pesante perché sono del legno, c'è in odore e in sapore che vengono dall'insaputa della vittima che vengono qua, quindi molte donne devono prestare la massima attenzione perché
questa cosa può avvenire in un attimo all'insaputo appunto della vittima. È chiaro che facendo rete con tutte le istituzioni, con gli amici, i parenti, diffondendo sempre di più l'espandersi di questa droga, si può veramente ovviare al tal problema. È chiaro che se la droga è come combattere la droga è come svuotare il mare con un secchiello, però se lei pensa che ognuno di noi ha a disposizione un secchiello, forse riusciamo veramente a fare qualcosa tutti insieme. Ecco, lei ha detto che nome ha questa droga? Guardi, si chiama CHB e anche nel recente passato è stata sequestrata ad Agrigento, però diciamo che ovviamente prima o poi doveva arrivare pure da noi, quindi sostanzialmente ci dobbiamo adoperare, ma non esiste solo questa droga, come sappiamo esistono tutte le droghe fanno male, anche l'abuso di sostanze alcoliche fa male, quindi ognuno di noi deve fare il possibile per poter finalmente fare qualcosa e combattere, arginare questo problema, quindi arginare coloro che fanno uso di queste sostanze. Ecco, lei faceva un appello ai colleghi, agli studenti, anche ai genitori, di un primo avvertimento subito, diciamo, chiamare, venire a collaborare con voi che il sistema si trova. Sì, certo, noi in questura abbiamo una stanza dedicata per le donne, appunto per l'ascolto delle donne, poi ricordo che esiste lo strumento dell'ammonimento del questore per poter far dissuadere il maltrattante, quindi gli strumenti giuridici ci sono, basta aver fiducia nelle istituzioni, basta credere nelle istituzioni e quindi noi siamo sempre al fianco del cittadino, della donna. Quindi diciamo che tutte le droghe fanno male, tutte, quindi lanciamo questo appello di non cercare di non assumerne. Sì, certo, non c'è dubbio che tutte le droghe fanno male. L'anno scorso la questione di Agrigento ha fatto una serie di incontri con le scuole dove veniva rappresentato quali sono gli effetti collaterali delle droghe, e una volta si parlava di droghe leggere e droghe pesanti, no, tutte le droghe sono pesanti, tutte le droghe fanno male. Se si pensa all'assunzione di crack non si può pensare che questa droga faccia del bene, quindi è chiaro che ognuno di noi deve fare il possibile per, come dicevo prima, per arginarlo questo problema, evitarlo, contrastarlo. Se tutti facciamo rete riusciamo sicuramente a ottenere degli ottimi risultati. È arrivato stamani ad Agrigento l'albero di Natale che sarà installato in piazza Marconi. La conifera alta 12 metri, proveniente dal demanio forestale di Aragona e donata dall'assessorato regionale all'agricoltura al Dipartimento Sviluppo Rurale. L'accensione dell'albero è prevista per la prossima settimana, una tradizione che continua anche quest'anno, come dichiara il sindaco Miccichè. È arrivato stamani l'albero di Natale che sarà installato in piazza Marconi. La conifera alta 12 metri, proveniente dal demanio forestale di Aragona, è stata donata dall'assessorato regionale all'agricoltura, Dipartimento Sviluppo Rurale. L'accensione dell'albero è prevista per la prossima settimana, una tradizione che continua anche quest'anno. Ormai è una tradizione, anche quest'anno ho portato una conifera che viene dal demanio forestale di Aragona e il disboscamento selettivo mi permette infatti di poter scegliere tra virgolette una di queste conifere che purtroppo ahimè devono essere abbattute ogni anno, quindi ho scelto una delle migliori. La sistemiamo qui al centro di piazza Marconi, verrà addobbata a giorni e così anche Agrigento avrà il suo albero di Natale. Che cosa si sta pianificando per le feste degli agrigentini? Stiamo pianificando un bel po' di cose, purtroppo siamo un po' in ritardo, ma sempre per i classici problemi economici, però abbiamo raggiunto la quadra, ci saranno degli eventi, si monteranno le luminarie in tutta la città, ci sarà anche un capodanno che ancora però non voglio dire, il programma ancora è in fase di allestimento, però anche quest'anno Agrigento e gli agrigentini
avranno le loro festività per come si deve. Ci può anticipare solo la location, il Capodanno sarà sempre qui in Piazza Sì, il Capodanno sarà qui in Piazza Stazione come l'anno scorso. Penso che sia la migliore location che noi abbiamo a Agrigento, sia come bellezza di piazza ma anche come ampiezza per poter accogliere più gente possibile. I lavoratori dell'AICA sono in agitazione per via delle norme contrattuali non applicate. Un incontro con i sindacati si è svolto in questi giorni in attesa che la situazione venga risolta rispetto agli impegni presi dall'azienda. I sindacati sostengono che ancora dopo 2 anni si parla di sottoinquadramento e per la sicurezza non sono rispettate le norme, il servizio. I lavoratori dell'AICA, azienda per il servizio idrico di Agrigento e alcuni paesi della provincia, sono in stato di agitazione per via delle norme contrattuali non applicate. Un incontro con i sindacati si è svolto in attesa che la situazione venga risolta. Rispetto agli impegni presi dall'azienda, i sindacati sostengono che ancora dopo 2 anni si parla di sottoinquadramento e per la sicurezza non vengono rispettate le norme. Diciamo che questo è un punto di passaggio, nel senso che nel corso degli anni, da quando si è costituita AICA, AICA si è presentata sempre come un'azienda a capitale pubblico che doveva garantire trasparenza, doveva garantire le norme applicate, le norme contrattuali e le norme di legge. Siamo in un punto ora particolare perché rispetto agli impegni presi dall'azienda, oggi ci troviamo ancora, dopo 2 anni, a parlare di sottoinquadramento. Quasi il 90% dei dipendenti sono tutti sottoinquadrati. Dal punto di vista sicurezza, impianti, stiamo parlando di impianti, sollevamenti, depurazioni, non rispecchiano quelle che sono le normative vigenti in materia di salute, sicurezza e ambiente. L'abbiamo detto, l'abbiamo pure messo a verbale, ad oggi non ci sono spiragli o quantomeno non ci sono impegni precisi da parte dell'azienda che possono superare questo impasse. Siamo in una situazione ora particolare, anche perché avevamo un incontro ad ottobre, l'azienda l'ha differito senza darci un'altra data, solo dietro al fatto che abbiamo dichiarato lo stato di agitazione ci ha convocato per il 12 dicembre. Oserei dire anche da buona strategia, perché tutti sanno che poi c'è il comporto e quindi nel periodo che va da metà di dicembre fino a dopo l'Epifania non si può scioperare, ma siamo ormai in quella direzione, perché ormai è una situazione insostenibile. I lavoratori sono stanchi, l'ha detto poco fa pure un lavoratore, sono stanchi e non ci sono punti su cui noi possiamo lavorare per mediare nei confronti dei lavoratori con l'azienda. Come lo vedete il futuro di AICA? Si parla anche di un probabile fallimento. Quanto è vera questa notizia? Beh, oserei dire non è difficile, una cosa del genere è alquanto pure probabile, purtroppo devo dire. Non entriamo in merito alle spese che hanno fatto nel corso degli anni AICA, come hanno gestito il denaro, credo che sia un organo terzo, siano l'Assemblea dei Sindaci a dover decidere su questo, assolutamente. Sicuramente non hanno fatto dei buoni investimenti su quello che era la gestione viva dell'azienda. Molte perdite li continuiamo a vedere da anni, le perdite continuano a esserci. Perdita significa acqua che dovrà pagare a Sicilia Acqua e che non potrà mai fatturare all'utente finale. La speranza, come si può dire, è sempre l'ultima a morire, ma noi chiediamo fortemente il diritto di ogni lavoratore, il diritto ad essere inquadrato per ciò che merita veramente, per ciò che espleta ogni giorno al lavoro, ciò che prevede il contratto nazionale. Abbiamo gente che sono dei capi area col secondo livello, ciò che addirittura siamo fuori da ogni logica contrattuale, fuori da ogni logica sindacale. Siamo sotto stress, i lavoratori sono troppo stressati e fra l'altro lavorano senza nessuna tutela dal punto di vista della sicurezza, un parco auto che da poco stanno cercando di rinnovare l'azienda, ma ad oggi risulta fatiscente, gomme lisce, abbiamo di tutto e di più. Fra l'altro aggiungo, come ha detto poco fa il mio collega, che abbiamo pure fatto una denuncia all'Ispettorato del Lavoro perché si avvenga e facciano un controllo E sulla vicenda idrica interviene oggi con un comunicato stampa il cartello sociale di Agrigento, affermando come le notizie poco rassicuranti che vengono veicolate dagli organi di informazione e lo stato di agitazione dei dipendenti comportano la necessità di apprendere notizie precise sulla situazione finanziaria in cui versa l'AICA. In tal senso, continua il cartello sociale, sarebbe opportuno che da parte della governance dell'azienda pubblica che gestisce il servizio idrico integrato in provincia di Agrigento vengano fornite informazioni dettagliate sulle prospettive future, al fine di rassicurare sia i dipendenti che gli utenti. A tal proposito, da parte di chi ha sempre creduto nella sostenibilità di un ente,
A partecipazione pubblica si chiede un incontro per conoscere i termini della questione e se esistono delle criticità, così come sembra da alcune dichiarazioni diffuse in questi giorni. E intanto sul tema dell'acqua si è insediato l'osservatorio permanente per gli utilizzi idrici, monitorerà la gestione di risorse in periodi di siccità. Tra i compiti dell'osservatorio quello di curare la raccolta, l'aggiornamento, la diffusione dei dati relativi alla disponibilità e all'uso delle risorse idriche, compresi il riuso delle acque reflue. Inoltre monitorare i trasferimenti di acqua derivanti dalla desalinizzazione e i fabbisogni dei vari settori di impiego delle risorse superficiali e sotterranee. In questo modo potrà elaborare e aggiornare le informazioni che consentiranno all'autorità di bacino della Presidenza della Regione di esprimere pareri e formulare indirizzi per la regolamentazione dei prelievi e dell'uso dell'acqua. L'1 e 2 dicembre si svolgerà ad Agrigento, presso il Dioscuri Hotel a San Leone, un confronto sul carcinoma alla mammella, il tumore maggiormente diagnosticato nelle donne in Italia. Sarà tenuto dal dottor Antonio Savarino, responsabile scientifico del Focus, il servizio. Si svolgerà ad Agrigento l'1 e 2 dicembre presso l'Hotel Dioscuri un interessante incontro dal tema specialisti a confronto sul carcinoma della mammella, il tumore più frequentemente diagnosticato nelle donne in Italia. Il dottor Antonio Savarino, direttore dell'unità operativa complessa di oncologia dell'ospedale San Giovanni Dio di Agrigento e responsabile scientifico del Focus sul carcinoma alla mammella, lo stato dell'arte nel 2023. I lavori avranno inizio alle ore 14 giorno 1 dicembre presso l'Hotel Dioscuri di San Leone ad Agrigento. Nel convegno si discuterà delle innovazioni nell'ambito della diagnosi della terapia del cancro della mammella, dello stato dell'arte della ricerca clinica, dell'importanza dei trattamenti integrativi. Il carcinoma della mammella è il tumore più frequentemente diagnosticato nelle donne in Italia. L'incidenza è di 55.700 nuovi casi all'anno, mentre i decessi sono circa 12.500. A fronte di un'incidenza in aumento non si è assistito a una crescita della mortalità e la sopravvivenza netta a 5 anni della diagnosi, che equivale a una probabile guarigione, è dell'88%. In Italia ci sono attualmente 834.200 donne viventi dopo una diagnosi di tumore della mammella. I principali fattori di rischio sono rappresentati ovviamente dall'età, dai fattori riproduttivi, dai fattori ormonali, dai fattori dietetici e metabolici, lo stile di vita pregressa, radioterapia a livello toracico, precedenti displasie o neoplasie mammarie, familiarità ed ereditarietà. Negli ultimi anni le innovazioni tecnologiche e la ricerca scientifica hanno consentito diagnosi sempre più precoci e trattamenti sempre più mirati ed efficaci, capaci di cambiare la storia naturale di questa patologia neoplastica. Il trattamento regionale loco standard delle forme iniziali è costituito dalla chirurgia conservativa associata alla radioterapia o dalla mastectomia. Dopo la chirurgia viene generalmente proposto un trattamento sistemico adiuvante capace di ridurre il rischio di recidiva e di morte. La complessità della malattia e la sua eterogeneità richiedono quindi una gestione di necessità multidisciplinare della donna affetta da tumore mammario e l'attivazione di percorsi dedicati che la prendono in carico totalmente dalla fase diagnostica alla fase terapeutica e alla fase riabilitativa. Tutto ciò è possibile all'interno dei centri di senologia, ove vengono messe a servizio della donna competenze specifiche, tecnologie avanzate e terapie innovative in una logica di sistema altamente specialistico in grado di valorizzare e utilizzare le risorse esistenti. E in occasione della giornata mondiale contro l'AIDS e le malattie sessualmente trasmissibili, che tradizionalmente si celebra l'1 dicembre, domani, i consultori familiari aziendali e privati convenzionati dalle ore 9 alle ore 13 offriranno un'attività di consulenza speciale sui corretti stili di vita e sui comportamenti idonei alla prevenzione delle malattie sessualmente trasmissibili, oltre che informazione sulla vaccinazione HPV. In più
più, presso il centro commerciale Città dei Templi sarà realizzata un'attività di sensibilizzazione sulla prevenzione delle infezioni e l'eventuale prenotazione per effettuare il test di screening del tumore del collo dell'utero. Si è già chiusa da qualche giorno la manifestazione fieristica Taormina Food Expo organizzata dalla CNA Sicilia e già si pensa alla prossima, uno sforzo che la CNA ha fatto a tutti i livelli, coinvolgendo sia le istituzioni che le aziende artigianali dei nostri territori e la valorizzazione dei prodotti locali, il servizio e le interviste. Si è già chiusa da qualche giorno la manifestazione fieristica Taormina Food Expo organizzata dalla CNA Sicilia, che ha avuto un notevole riscontro, e già si pensa alla prossima, uno sforzo che la CNA regionale ha fatto a tutti i livelli, coinvolgendo le istituzioni, le aziende artigianali dei nostri territori e la valorizzazione dei prodotti tipici locali. Ho partecipato molto volentieri a questa bella iniziativa promossa dalla CNA Sicilia, a cui ha partecipato tutto il centro confederale proprio per valorizzare l'evento. La sintesi del confronto fatto con tutti i relatori, con tutti i livelli istituzionali, mi porta a dire che questo nostro Paese, utilizzando la leva del food e del turismo, può avere grosse prospettive e che può compensare anche alcuni elementi e tratti di difficoltà che abbiamo in altri settori per permettere ancora la crescita del nostro PIL. Una cosa estremamente importante se parliamo di turismo e di food è quello di rendersi conto che senza la piccola impresa questo non potrebbe avvenire. E quindi questo si lega alla valorizzazione più generale che nel nostro Paese devono avere le piccole imprese e l'artigianato, perché sono la stragrande maggioranza del tessuto economico del nostro Paese. Oggi ho anche apprezzato il fatto che tanti attori erano intorno al tavolo in una logica di fare sistema, di fare squadra, perché se non si fa massa critica la competizione con il resto dell'Europa, del mondo, non si riesce a vincere. Per cui questo è stato un fatto estremamente positivo che manda anche un messaggio interessante alle nostre imprese che su questo percorso possono costruire la prospettiva delle loro attività. Un bilancio positivo, 4 giornate organizzate con i minimi particolari, è 1 anno e mezzo che ci lavoriamo, questa è la seconda edizione perché la prima è stata svolta l'anno scorso durante l'Assemblea Nazionale, quindi Taormina Food Expo 2022 e quest'anno 2023. Già siamo pronti per lavorare per la terza edizione, ottimo risultato, una grande partecipazione. Più di 5 convegni perché poi se ne sono nati altri durante l'iniziativa, 70 relatori istituzionali, imprese, mondo accademico, tecnici sia regionali che nazionali, la politica, le associazioni che hanno voluto contribuire in questo grande evento. 12 show cooking, abbiamo presentato 12 piatti, 12 primi, 12 dolci, mettendo insieme associazione provinciale dell'artigianato della nostra organizzazione con l'associazione italiana cuochi che hanno partecipato in maniera massiccia per ogni provincia. Abbiamo presentato 9 piatti che andranno ad iscriversi presso la comunità europea attraverso il cosiddetto STG. Stiamo promuovendo quei piatti per farli diventare promozione della Sicilia dal punto di vista agroalimentare, turistico e culturale. Ieri e l'altro ieri ci sono state 2 giornate con più di 10 buyers che venivano da tutto il mondo, hanno incontrato più di 100 aziende, un risultato positivo e soddisfazione sia per le aziende che per i buyer, hanno avuto ottima soddisfazione sia dei prodotti che utilizzano tutto un marchio IGP e DOP, 60 aziende che hanno esposto nel Palafiera che era predisposto sopra la terrazza del parcheggio Catania, dove hanno dato la possibilità sia ai buyer che hanno visitato gli stand ma anche ai turisti. Pur essendo a novembre Taormina è piena di turisti, abbiamo visto e apprezzato tantissimo. L'attività convegnistica è andata benissimo, grande partecipazione, abbiamo scritto nel registro di tutti coloro che hanno partecipato un progetto che porteremo avanti sia nel coinvolgere il Mediterraneo grazie anche a una delegazione massiccia di maltesi che hanno voluto promuovere i loro prodotti
attraverso un protocollo d'intesa che abbiamo siglato a marzo 2023 presso l'Assemblea regionale in presenza del Presidente dell'Assemblea regionale e dei capogruppo di tutti i partiti partecipanti in maggioranza o opposizione all'Assemblea regionale. Vuol dire che Malta è un punto di riferimento, diventa un punto di riferimento la Sicilia per i prodotti gastronomici collegati al turismo, alla cultura e alla bellezza della nostra terra. Ci siamo dati appuntamento fra una settimana con tutti gli interlocutori, faremo una tavola rotonda per fare il punto della situazione e programmare diciamo, la prossima edizione di Taormina Food Expo, ma che deve essere itinerante in tutta Italia. Abbiamo siglato anche un accordo con CN Nazionale, vogliamo che questa esperienza che parte dalla Sicilia possa diventare itinerante per tutta l'Italia e per dare la possibilità di confrontare la nostra realtà, i nostri prodotti con il resto d'Italia, per poi lavorare per il resto d'Europa ma anche nel mondo. Senta, dal punto di vista economico quanto è stato importante questo evento? Sì, dal punto di vista economico faremo il punto della situazione, però già dall'entusiasmo che dicevo poco fa sia dei buyers ma anche degli imprenditori che hanno voluto scommettersi e si sono confrontati tra di loro, il fatto che abbiamo fatto una piattaforma dove gli stessi imprenditori, a prescindere dai buyers che sono presenti sia negli stand che hanno partecipato anche al B2B, si stanno confrontando per migliorarsi da soli, cioè cercando di confrontarsi con l'aiuto della nostra confederazione. CN Nazionale ha puntato tantissimo, ha sperimentato, diciamo così, questo modello facendo partecipare tutti i coordinatori dei mestieri del turismo, dell'agroalimentare, delle professioni, perché noi le professioni, tutti coloro che non fanno parte negli ordini diciamo, tradizionali possono iscriversi alla CNA, mi riferisco ai cuochi, all'Associazione Italiana Cuochi è una nostra partner, tant'è che ha fatto un ottimo lavoro e questo diventerà punto di riferimento per il futuro. È stato presente anche il nostro segretario generale, Otello Gregorini, che ha diciamo, evidenziato che il connubio tra turismo e agroalimentare può essere rilancio per il futuro, per la crescita del PIL del nostro territorio, del Mezzogiorno. Un bilancio che ci dà molte soddisfazioni, soprattutto perché abbiamo registrato la grande soddisfazione da parte delle aziende partecipanti, ma anche la soddisfazione di chi ha avuto il piacere di venirci a visitare e partecipare agli Shogun, soprattutto alla degustazione che abbiamo preparato. È un momento, quello degli Shogun, che è stato veramente molto interessante, che in un certo senso ci ha dato ragione, ecco, di convincerci che l'obiettivo che abbiamo cercato di raggiungere in un certo senso l'abbiamo raggiunto, è quello di avviare un percorso, diciamo, di conoscenza ma soprattutto di consapevolezza rispetto alla necessità di andare a certificare alcuni piatti nostri siciliani con l'STG. Grandi professionalità e grande partecipazione da parte dei nostri cuochi siciliani, a partire da Rosario Sedite, che voglio ringraziare il Presidente regionale, ma poi a tutte le delegazioni provinciali. Abbiamo avuto 9 delegazioni provinciali che hanno dato il meglio di loro con delle degustazioni e con gli Shogun che sono state veramente altamente professionali e che avete avuto modo anche di seguire in diretta Facebook. Quindi che posso dire, siamo soddisfatti, ma la soddisfazione per noi è relativa perché per quello che abbiamo fatto siamo soddisfatti e adesso dobbiamo partire per organizzare il prossimo evento che faremo nel 2024, che dovrà essere qualcosa di più rispetto al percorso che abbiamo fatto. Dal punto di vista economico è stato importantissimo perché uno degli obiettivi che avevamo era quello di dare una spinta all'export e quindi la delegazione ICE con 12 buyers internazionali provenienti dagli Stati Uniti d'America, dal Canada, dall'Europa ma anche da altri stati, c'è una bellissima delegazione, ha avuto una grandissima partecipazione sia nel giorno in cui i buyers hanno visitato gli stand ma soprattutto nel giorno 25 dove ci sono stati i B2B che ci hanno portato via un'intera giornata con la partecipazione di tutte le aziende e anche di qualche azienda che non era, per necessità non è potuta venire all'esposizione ma che noi avevamo inserito precedentemente nell'elenco. Quindi un bilancio positivo, voglio dire, da questo punto di vista e del resto la mission era proprio questo, insomma, andare a salvaguardare le nostre tradizioni con lo Shogun ma soprattutto dare una prospettiva maggiore e contribuire a dare una prospettiva maggiore del rafforzamento sui mercati esteri delle nostre aziende.
Oggi siamo ritornati di nuovo a Taormina per impostare un ragionamento sul food per il futuro che abbiamo delle imprese noi siciliane, che stiamo curando le piccole imprese per cercare di crescere e dare visibilità alle loro attività. È un'iniziativa importante dove c'è un connubio fra food e turismo. Per noi dare sviluppo e voce e volto alle nostre imprese già è una cosa molto importante e rilevante. Linea alla regia per gli spot pubblicitari. Positivo l'anno 2023 per l'attività fatta in Sicilia da parte del WWF, che ha seguito la nascita di oltre 6.000 tartarughe marine e 145 nidi curati. Il bilancio è stato tracciato nel corso di un'assemblea regionale che si è svolta a Caltanissetta alla presenza dei volontari isolani. Il servizio. Provenienti da tutta la Sicilia si sono riuniti a Caltanissetta i volontari del progetto Tartarughe WWF nei locali della Casa delle Culture e del Volontariato. Quest'anno, il 2023, è stato un anno eccezionale in quanto a nidi curati dal WWF ben 145, alla nascita di tartarughine oltre 6.000. A salutare i lavori è stato lo stesso presidente nazionale Luciano Di Tizio, che si è detto fiero del lavoro svolto da tanti e tanti volontari che si sono spesi per la salvaguardia di questa specie bandiera, la tartaruga marina caretta caretta, di cui tanto si parla per introdurre al tema della salvaguardia della biodiversità nel nostro pianeta. Il delegato regionale del WWF Italia, Ciulla, ha seguito i lavori, ha salutato i volontari ringraziandoli per il prezioso lavoro svolto. Il responsabile del progetto nazionale, Luigi Agresti, per l'intera durata della riunione è rimasto collegato dal remoto, intervenendo puntualmente, ritenendo preziosa l'opera di confronto per ottimizzare l'azione di coordinamento delle attività. Il quadro del progetto Tartarughe WWF in Sicilia è stato esposto da Leona Prato, monumentale figura per tutti i volontari della Sicilia, la quale ha trasmesso entusiasmo necessario a coinvolgere e fare crescere i territori interessati dalle nidificazioni. I lavori sono stati coordinati da Giuseppe Mazzotta, presidente della zona mediterranea della Sicilia, che insieme a Barbara Maifreni e Giorgio De Simone hanno raccontato quanto si fa con le organizzazioni aggregate del territorio, dei volontari che in Sicilia sono 5, Mediterranea, nord-occidentale, nord-orientale, sud-orientale e centrale. Tanti sono stati gli interventi dei volontari, quali Loredana Pecoraro, Fabio Mazzotta, Davide Bonaviri, Marinella Parisi, Stefania Di Grazia, Raimondo Pennino e Andrea Zappalà. Le linee guida con tanto di indicazioni operative sono state approfondite da Francesco Palazzo, mentre Giuseppe Palillo, dipendente del WWF presso la riserva di Torre Salsa, ha esposto una relazione preparata dal direttore Alessandro Salemi sullo stato di salute delle riserve gestite proprio dal WWF in Sicilia in rapporto al progetto Tartarughe WWF. L'utilità di questi incontri di aggiornamento e di formazione è stata rimarcata da tutti i partecipanti, che hanno perfettamente interpretato il grande valore e spirito che anima l'essere volontari per natura nel WWF. Ergastolo per Pietro Monreale, la mamma Antonina Zoida rompe il silenzio. Salve, mi presento, sono la mamma di Pietro Monreale. Sì, sono proprio io, la mamma dell'assassino efferato, il mostro, l'orco e quant'altro fino ad ora si è voluto dire. Si tratta ovviamente dell'omicidio di Roberta Siracusa, avvenuto qualche anno fa. Salve, mi presento, sono la mamma di Pietro Monreale. Sì, sono proprio io la mamma dell'assassino efferato, il mostro, l'orco e quant'altro. Mi rivolgo al sindaco Franco Fiore, che fino a qualche anno fa io e la mia famiglia stimavamo principalmente per la sua umanità. Sono molto rattristata per le dichiarazioni che ha fatto sulla nostra famiglia, lo dico veramente con il cuore. Arriva dopo tempo la difesa di Antonina Zoida, la mamma di Pietro Monreale, accusato di aver ucciso Roberta Siragusa. In questi 3 anni media la gente di Caccamo ci hanno cacciati dal paese, soprattutto ingiuriati e senza pietà, dice ancora. Lo apprendiamo dalle cronache. Signor Sindaco, sa perché fino ad ora mio figlio non ha chiesto scusa e noi non abbiamo mostrato cordoglio per la famiglia Siragusa? Esiste un video consegnato dai RIS di Messina dove si vede ad occhi chiusi che Pietro era distante quasi 27 metri da quando Roberta ha preso fuoco.
Sempre la prima corte ha ipotizzato che Pietro avesse fatto una miccia, ma sempre la corte di primo grado, nelle motivazioni, prima dice che dal video non vede nessuna miccia e poi, in un secondo momento, dice che la miccia non si vede perché è coperta dal muretto e dalla vegetazione. Il corpo di Roberta è bruciato fino alla vita ed è certo che se Pietro avesse fatto una miccia, questo si sarebbe bruciato fino alle scarpe e invece le foto dei RIS dimostrano chiaramente come sia le gambe che le scarpe sono rimaste intatte. Spiegatemi voi. Contrariamente, come si è detto dalla TAC, effettuata sul corpo di Roberta, non si sono riscontrati né segni di violenza né segni di difesa. Un altro dato incontrovertibile è che la mano destra di Roberta, quindi quella dell'innesco, era più bruciata rispetto alla sinistra. Signor Sindaco, continua ancora la donna, voglio dirle che già da subito come genitori abbiamo sempre detto che se mio figlio avesse sbagliato doveva pagare, ma con il protrarsi delle indagini molte prove sono emerse a favore di Pietro. Pietro al momento del fatto ha subito un forte shock, ma la corte purtroppo si è rifiutata di fare la perizia psichiatrica. E poi Roberta, quando si appartava con Pietro in quel posto, gli diceva: se mi dovesse succedere qualcosa voglio essere seppellita in questo bellissimo posto. Forse non crederete a queste cose, ma purtroppo è la cruda realtà. Con grande dispiacere mio e di tutta la mia famiglia siamo coscienti che purtroppo Roberta non c'è più, ma non si può attribuire un gesto malsano della ragazza a un altro essere umano che è innocente, e non lo dico perché sono sua madre, ma perché parlo con cognizione di causa e documenti in mano. Grazie, signor Sindaco. La giustizia ha fatto il suo corso. Pietro ha commesso un crimine efferato. È stato condannato in appello al massimo della pena prevista dal nostro ordinamento. Siamo consapevoli che la tragedia che li ha colpiti lascia una ferita incolmabile che niente e nessuno gli restituirà la loro amata Roberta. Così intanto dichiarava il sindaco di Caccamo Franco Fiore, che ha presenziato in tribunale nel processo contro Pietro Monreale, nel quale il comune si era anche costituito parte civile assistito dall'avvocato Beatrice Scimeca. Quello che ferisce ulteriormente è che in questi lunghi mesi non ci sia stato alcun gesto di pentimento da parte del Monreale, né alcun gesto di cordoglio o di scuse da parte dei familiari del ragazzo. Come istituzioni continueremo a lavorare per promuovere relazioni sociali serene e pacifiche fra i cittadini e per prevenire ogni forma di violenza di genere e sui minori. Potrebbe aprire al più presto, si pensa in primavera, il supermercato Lidl a Porto Empedocle, al centro di una contesa che dura almeno un anno da parte dell'ANAS. Potrebbe aprire al più presto, si pensa in primavera, il supermercato Lidl a Porto Empedocle, al centro di una contesa che dura almeno un anno. Per la sua posizione critica in prossimità della strada molto trafficata, la strada statale 115 Occidentale Sicola, in un'area congestionata soprattutto nei periodi estivi. L'ANAS, considerando l'accesso stradale problematico, avrebbe inizialmente opposto resistenza all'apertura della struttura. Tuttavia, il supermercato Lidl è stato già completato, pronto per l'apertura, con l'assunzione prevista di circa un'ottantina di persone, già in attesa proprio di iniziare. La situazione burocratica ha ritardato parecchi mesi l'inaugurazione che era prevista già da qualche mese. Ma ora sembra arrivare una soluzione. Dopo lunghe trattative con l'ANAS si ipotizza l'uso di una strada laterale con accesso dedicato all'approvvigionamento dei magazzini. Questa soluzione alternativa parrebbe risolvere la questione e consentire quindi l'apertura del supermercato quanto prima. Se questa proposta verrà accettata e il nuovo accesso sarà approvato, il supermercato Lidl di Porto Empedocle potrebbe finalmente aprire i battenti, risolvendo così i problemi burocratici che hanno impedito l'apertura del negozio per così tanto tempo. Assessore Minutoli, attenzione per i disabili anche nei luoghi pubblici. In maniera concreta si sta sfruttando un finanziamento? Sì, abbiamo individuato l'anno scorso una fonte di finanziamento regionale, anzi per dire la verità sono stati due, uno di 65.000 euro che è stato totalmente speso nell'area di Villa Dante e un altro di 115.000 euro che ha interessato l'area della Villetta Pelorias a Ganzirri, il parco dell'anfiteatro di Sperone e il parco Casa Nostra di Tremonti. Sono delle somme che sono state spese appunto per installare
creare dei giochi H in favore dei bambini particolari che avevano bisogno anche di questo, e noi abbiamo integrato le aree gioco già esistenti con questi giochi. Naturalmente non ci fermiamo qui, abbiamo già in gara la fornitura per la posa in opera di elementi di arredo urbano e giochi nuovi, quindi stiamo un attimino rivalorizzando un po' di aree della città. C'è sempre il problema di chi rovina quanto poi realizzato. A proposito di manutenzioni, spesso le villette poi sono così destinazione di balordi. Ecco, per questo problema cosa si può fare, posto che è un problema chiaramente di civiltà? Sì, questo è un problema proprio culturale che in città comunque dovrebbe essere affrontato in maniera sinergica da parte di tutti, dagli stessi cittadini, anche perché è impensabile che dove viene realizzato uno spazio in favore della cittadinanza arriva il primo balordo di turno e la deve deturpare e deve danneggiare. Quindi su questo bisogna fare particolare attenzione e cercheremo di fare quadrato insieme anche alle altre istituzioni per far sì che questo non avvenga più. Allarme del Presidente del Tribunale di Palermo Morosini: mancano tanti giudici a rischio ai processi per i codici rossi e i favoreggiatori di Messina Denaro. La corrispondenza. Mancanza di personale, formazione ancora incompleta e soprattutto quella fra la magistratura giudicante, norme che rischiano di ingolfare un sistema già al limite e archiviazioni in fase istruttoria che restano in media oltre il 50%. È un cambiamento culturale che tarda ad arrivare ed è sempre più necessario, come mostrano anche alcune sentenze discusse e criticate. L'esito dell'inchiesta del Sole 24 Ore realizzata tra procure e tribunali penali d'Italia, che trattano ogni giorno i reati riguardanti la violenza sulle donne. I dati raccolti a livello nazionale e locale mostrano un aumento dei procedimenti in un contesto in cui le leggi vengono continuamente rafforzate, le donne continuano a morire in quanto donne. 106 le donne uccise da inizio anno, di cui 87 uccise in ambito familiare affettivo, 55 per mano del partner o ex partner, sono questi dati del Viminale. Secondo quanto riferiscono i magistrati, in campo normativo e repressivo tutto è stato fatto. Dall'entrata in vigore del codice rosso, la polizia giudiziaria e le procure si sono attrezzate con pool specializzati e formati. Le indagini sono rapide, le misure cautelari in aumento e quelle riguardanti i reati afferenti alla violenza di genere sono la maggioranza. Insomma, la tensione cede anche alta. Tuttavia, dichiarano i magistrati stessi, contenere il fenomeno è difficile e non solo questo. Passi avanti sono stati fatti anche nei tribunali, con l'urgente necessità però di una formazione capillare, soprattutto multidisciplinare per la magistratura giudicante. Il 90% delle procure italiane, infatti, secondo il monitoraggio 2021 del Consiglio Superiore della Magistratura, presenta almeno un pubblico ministero specializzato. Nella magistratura giudicante solo il 24%, anche se il trend è in crescita. In questo contesto possono essere lette le sentenze con riferimenti sessisti e stereotipi che hanno portato l'Italia a subire condanne e censure. Analizzando gli esiti dei dibattimenti, i dati del Ministero della Giustizia rielaborati dal Sole 24 Ore mostrano per il periodo 2020-2022 una percentuale di archiviazioni stabile e pari in media ad oltre il 60% dei procedimenti penali nei tribunali ordinari definiti nella fase di GIP e GUP per i reati di maltrattamenti contro familiari e conviventi, al 45% per violenza sessuale, al 54% per atti persecutori, al 51% per violazione dei provvedimenti di allontanamento dalla casa familiare e divieto di avvicinamento ai luoghi frequentati dalla persona offesa, reati che, pur non essendo scorporati per genere, registrano una netta prevalenza delle donne tra le vittime. In merito alle sentenze definite in primo grado, le assoluzioni per i reati di maltrattamenti e violenza sessuale sono superiori a un terzo del totale, mentre le condanne, inclusi i patteggiamenti, oscillano in media tra il 49 e il 57%. In via definitiva, un dato che emerge dalle parole del presidente del Tribunale di Palermo, Piergiorgio Morosini, è quello dell'insufficienza dei giudici, ecco qui, che possono arenarsi processi piuttosto importanti dalla caratura criminale inerente al boss ormai defunto, Messina Denaro e le varie intercettazioni di mafia, nonché proprio quelle che scattano in ambito del cosiddetto codice rosso.
Sabato 2 dicembre alle ore 21 e domenica 3 dicembre alle ore 18 la compagnia teatrale Nino Martoglio propone al Teatro della Posta Vecchia lo spettacolo Vulannu Vulannu, Patri, Figlio e Dunnipigliu, con Aristotele Cuffaro, scritto e diretto da Giovanni Volpe. Vulannu Vulannu, Patri, Figlio e Dunnipigliu rientra nella più semplice e schietta tradizione dell'umorismo in lingua siciliana e nella più ampia e consolidata categoria del one man show. E questo è tutto per oggi per TV Notizie, vi diamo appuntamento alle prossime edizioni e vi auguriamo una buona serata.